Un ciliegio grande e bello di so' un piccolo alberello. Sì, sei bravo, hai messo i fiori con i loro petali a colori, ma a cambiare con i frutti di alberello non saprai. Roba da giardino salotti! Però è maestrata bene! Ma svegliamoli questi bambini, io sono impressionabile! E' la figlia del ragionier cinquanzetti o del cavaliere gorillio! Città, ti piace la macchacita? Non è un'altra cosa, città, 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 città. Comunque a tutti loro, i miei più servili, auguri per un distinto Natale e un aspettabile anno nuovo. Andiamo, tesoro. Grazie a tutti.